Siamo giunti alla settima corsa dall'Arcoveggio, 3 anni al via sulla distanza del miglio, Gioia Sat, Giglio, Gitana Flamenco, Garon, Guantanamo Trio, Gloria dei Venti in prima fila, Glauce degli Dei in seconda. I favori sono per Gitana Flamenco. 4 corse, 5 vittorie per l'allieva di Andrea Farolfi. In partenza però è veloce Guantanamo Trio che in poche battute si porta a condurre. Gran partenza di Guantanamo che si porta in breve in testa, sopravanzando Gioia Sat che ha all'esterno Giglio, gli altri più indietro con Giglio che è rimasto esterno, prova a presentarsi su Guantanamo Trio che però tiene ritmo molto sostenuto. E così se ne vanno i primi 400 metri di gara, percorsi in 29,3 da parte di Guantanamo Trio. Continua a guidare a grande andatura, in seconda posizione Gioia Sat, non riesce a trovare posto Giglio alla corda e così viene sopravanzato da Gitana Flamengo che punta dritto dopo 600 metri di gara completati in 46,1. C'è stato un lieve rallentamento, anzi lieve, abbastanza consistente sulla curva, 16,8 il parziale. Ora Gitana si porta a ridosso di Guantanamo che continua comunque a macinare ritmo, ora un 14,6 quando vede l'avversaria farsi luce all'esterno. A contatto rimane per il momento soltanto Gioia Sat e intanto il chilometro viene completato numero 6 Gloria dei Venti squalificato con Guantanamo in vantaggio. Gioia Sat che rimane in schiena, ha avuto un attimo di incertezza invece di Gitana Flamengo che prova a riproporsi a 450 dall'arrivo, ma Guantanamo è ancora al comando all'attacco dei 400 conclusivi. Gitana che prova a riorganizzarsi e attacca nuovamente la battistrada mentre Gioia Sat si appresta a spostare dalla corda. Completamento della piegata con Gitana Flamengo che ha superato Guantanamo Trio e si presenta nettamente al comando addirittura d'arrivo. Gitana Flamengo nel finale viene a concludere con superiorità, mentre la lotta per il secondo posto sul traguardo premia Gioia Sat che piega di misura Guantanamo Trio. Il successo per Gitana Flamenco, il quinto in 6 corse fin qui disputate. Gitana Flamenco con Andrea Farolfi in sediolo, Harry Rantanen al training per conto della signora Jessica Tiene.